Ciao ragazzi e bentornati nuovamente sul mio canale e in questo nuovo video. Sono trascorsi tanti mesi dall'ultima volta che ho postato un video inerente alla mia Ducati Monster S2R1000, quindi ho deciso di riportarla sul canale con un video bomba perché oggi andrò a sostituire i silenziatori originali con dei silenziatori aftermarket. Già precedentemente avevo modificato i collettori di scarico andando a togliere i catalizzatori, ma non ero soddisfatto del sound di questa moto e quindi adesso ho deciso di andare a cambiare anche i silenziatori. Spero che il sound cambierà, ma ne sono sicuramente certo perché secondo me i silenziatori originali contengono delle paratie che ostruiscono ma veramente tanto il suono di questa moto. Prima di lasciarvi con il video però ragazzi vi ricordo di iscrivervi al canale perché più del 90% di voi visualizza i miei video ma non è iscritto. Inoltre vi ricordo che è ancora valido il concorso per poter vincere i cartelmotori dell'Aprilia RS 250, una delle moto stradali due tempi bicilindriche più bella mai costruita. Vi lascio qua sopra nella in alto a destra il link del video in cui troverete tutte le informazioni per poter partecipare a questo concorso. Vi ricordo che è gratuito, quindi andateci a cliccare, seguite le informazioni che vi vengono date e partecipate al concorso. Adesso andiamo a sostituire questi silenziatori sul Ducati Monster, vi lascio al video e buona visione! Accensione a freddo con scarico originale. Just wish he knew.
just wish he knew. Adesso test sound con il completo.